Non ti salverò. Vai in pace. Per la vita! Questa è la mia via. Per curare e proteggere. Conosceranno la serenità. Per la pace della mente. Le stelle mi ascoltano! Quanto odio nei loro cuori. Combatti come una mucca. No, non sono felice di vederti. Eh sì, mi sta crescendo un corno sulla testa. Seguo la loro chiamata. Ogni passo è un nuovo viaggio. Ciò che deve essere fatto. Le loro vite sono condannate. Mai sprecare un respiro. Congrazia. Offro il mio aiuto. Abbi speranza! Tutto il mondo in equilibrio. Per il potere delle stelle. Dove sono richiesta? Sì, era una banana. Non se l'aspetta mai nessuno. La banana. Vivi! Alto là! Allora! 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 Allora!